Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. A sostenere la geografia che porto tatuata sotto la pianta dei piedi. Cerco, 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 cerco un'altra materia. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. Io però cerco un'altra materia a sostenere la geografia che porto tatuata sotto la pianta dei piedi. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca. Non sto in piedi e la terra non manca.